La Fortuna Per vincere a questi livelli dovreste avere Un cervello qui dentro da portare in campo Dovreste riuscire a pensare Siete atleti, certo Ma anche le scimmie lo so Sapete correre? Sapete saltare? Magari anche segnare ogni tanto da fuori Se allenati nel modo giusto Ma per giocarvela come una squadra vera Devo continuare o siete stufi di questa sfizza di assurdità? Io sono stufi Loro ci sono già passati E non ci regaleranno il titolo Dobbiamo andare in campo a prendercelo Chiaro, prendercelo Qui non dobbiamo mai cedere un passo, capito? Siamo i padroni di questa parte del campo Adesso non conta più il talento Conta solo il cuore Conta chi sa andare in campo e giocare duro Chi sa giocare in maniera intelligente Fuori da questa malesta Credono che non abbiamo chance Ma quella gente non ve la conosce Io sì Diamo un senso a tutto questo Uno, due, tre Uno, due, tre Uno, due, tre Abbucinò la macchina Pato di testa Gool! Pato Pottinio Gool! Adriano Il centro di Adriano Il centro di Il centro di Grazie a tutti.